signore del sangue che corre nel buio delle vene. Reggi il mio braccio sul volante. Regola la forza dei miei piedi sull'acceleratore e freno. Proteggimi. E fa che niente mi accada. La mia sorella. Non puoi tornare qua dopo 10 anni e dire che questa è casa tua. Ma ci avrò pure diritto anch'io ad aver qualcosa dalla perdita di un padre. Mio fratello è un ex pilota. Valerino, ma che ti è successo? Ma cosa è successo a te, oh? Poi che cazzo sei? Quanti sono 200.000? Se non vinco il campionato, lui si prende questa casa. Casa mia, perdiamo, casa mia. La guida come a Luna Park. Cos'è sto collo? Sto qua è il collo di un colibrì. Mi alleni tu. Alleno. Sinistra, destra e poi apri, quarta e quinta, vacca boia, c'ho tutto qua. Dove andiamo? Dove andiamo? Cosa facciamo? Perché? Oh, vacca boia, il numero! Numeratela con la testa! Collegare i soldi o non li ridai? Non sai che cosa gli danno il race? Una roba clandestina, nuova. L'altro anno sono morti in due. Io ho bisogno di un pilota bravo e disposto a rischiare. Scusa. Basta, io non guido. Perché fai così? Ti ho sbagliato la moto, te! Scendi! Ruba, droga, ti ammazza, ti spara, ti non me ne frega un cazzo. Però noi due ci lasci in pace. Andiamo via. Guarda che io vi sto insegnando a campare. Donnarella! Pezzo di merda! Tu distruggi sempre tutto, Loris. Ti serve ancora quel pilota per l'Italian Race? Me lo ripeti sempre. Guarda che quella è una gara da malati, da disperati. Non affrontare ogni curva come se fosse l'ultima, perché dietro ce ne sarà sempre un'altra. Guarda che disperati veri, si è rimasti in pochi.